buonasera a tutti. Allora, invito anche gli amici là in fondo. Mi sentite? Grazie, mi sa che non mi sentite, devo urlare più forte. Venite, venite tutti. Mi sembra di fare venditore, ma non vendo niente. No, però vi propongo di venire davvero vicino e magari di mettere giù anche il pallone. Grazie ragazzi, perché sta per iniziare un bellissimo concerto che questa sera organizziamo grazie alla collaborazione con Radio Interland e grazie all'aiuto del maestro Tambara, che su Radio Interland conduce Nessun Dorma, quindi un programma di musica lirica e non solo. Allora, grazie di cuore, e mentre invito tutti a venire qui, perché si sente meglio qui che lì in fondo, avvicinatevi, avvicinatevi pure, lascio la parola al maestro Tambara che ci presenta questa serata e gli interpreti di questa sera. Buonasera a tutti, abbiamo al contrabbasso Stefano, che è un valente musicista e un professionista, alle tastiere e alla realizzazione delle basi ritmiche e orchestrali Alessandro, e la vocal, la cantante, l'étoile della serata, Deborah. Buon ascolto e buona musica a tutti, grazie. E un ringraziamento soprattutto a Radio Interland che ha organizzato e permesso questa serata. Stasera facciamo un piccolo percorso nella storia dei film e vi raccontiamo un po' di musica e un po' di meravigliosi film che hanno caratterizzato tutto il panorama del cinema internazionale. Il primo è un vecchio film, Manhattan Melodrama, che in italiano era stato tradotto Le due strade, un film diretto da Van Dyck. Siamo nella New York dei primi del Novecento, che viene raccontata dalla magistrale interpretazione di Clark Gable e William Powell, e l'amore in questo film lo cantavano così. Without a dream in my heart, without a love of mine. Blue moon, you knew just what I was for. You are my precious savior, you need me to care for. And then suddenly appeared before me, the only one my arms will hold. I hear somebody whisper, please tell me. And when the moon is gonna look to go, blue moon, now I'm a long alone. Without a dream in my heart, without a love on my own. Quando un grandissimo Charlie Chaplin
tra la frenesia e le difficoltà della vita, ci insegnava che un sorriso può cambiare il corso delle cose. Smile, throw your hands and smile, even to this breaking ground. There are clouds in the sky, you can lie if you smile. Mezzo di una guerra, ma due grandissimi attori, Robert Mitchum e Anne Bleek, cantano l'amore con una canzone meravigliosa, When I Fall in Love. Love.
Vecchio momento di cinema internazionale e abbiamo due grandissimi attori e ballerini, Fred e Ginger, che in top hat, cappello a cilindro, si esibiscono in un meraviglioso ballo chick to chick. Or a
job was ever smart. Chose dancing to the chief. Dance with me. I want my arms about you. The charms about you will carry me to heaven. I'm a dancing cheek to cheek. Molto romantica, e abbiamo una ragazza seduta su una finestra che imbraccia la sua chitarra e canta alla luna, Moon River. I'm crossing the sky.
Ad un film che vedeva come protagonisti John Travolta e Olivia Newton-John, un bellissimo Grease dove due persone profondamente diverse che venivano da esperienze diverse si ritrovavano alla fine con i cuori in sintonia, e lei dalla sua finestra cantava così.
E siamo nel 1999, quando Roger Mitchell dirige un film ambientato nell'omonimo quartiere di Londra, Notting Hill, una commedia che narra la storia d'amore tra una ragazza del cinema, Julia Roberts, che interpreta un pochino se stessa, e un ragazzo comune, Hugh Grant. Una bellissima canzone scritta da Ronan Keating, When You Say Nothing At All. It's amazing how you can't speak right to my heart. We don't say you can light up the dark. Regaliamo invece due momenti veramente di magia e di sogno con due cartoni animati di Disney. Cenerentola e La Bella e la Bestia. Il primo, I sogni sono desideri, e il secondo si intitola È una storia sai. I sogni sono desideri.
Spaventa un po' una paese.
Grazie. Dunque, passiamo ad un'atmosfera molto diversa. Un film abbastanza recente, del 1998, diretto da Martin Brest, con due straordinarie interpretazioni. Brad Pitt e Anthony Hopkins, due miti del cinema moderno, che raccontano l'amore che vince tutto, anche la morte. E una bellissima frase vi riporto da questo film che davvero fa venire i brividi, che dice Anthony Hopkins a sua figlia: lo so che ti sembra smielato, ma l'amore è passione, ossessione, qualcuno senza cui non vivi. Io ti dico, buttati a capofitto, trovati qualcuno che ami alla follia e che ti ami alla stessa maniera, come trovarlo? Beh, dimentica il cervello e ascolta il cuore. Io non sento il tuo cuore, perché la verità, tesoro, è che non ha senso vivere se manca questo. Fare il viaggio e non innamorarsi profondamente equivale a non vivere. E devi tentare, perché se non hai tentato, non hai mai vissuto. E questo dovrebbe essere lo spirito di ognuno di noi, perché solo con l'amore si possono superare tutte le barriere. In questo film ha due bellissimi pezzi, What a Wonderful World e Over the Rainbow. Thank you.
so pretty and sad. I have us on faces for people gone by. I see friends shaking, saying, how do you do? They're in the same.
Comunque adesso vi offriamo un medley di musica italiana, ricordando, diciamo, le più grandi interpreti femminili che il cinema italiano ha visto, e lo facciamo con tre successi meravigliosi, almeno speriamo, lo sono per noi, speriamo che lo siano anche per voi. Roma non fa la stupida stasera, E se domani, e un finale con Mambo Italiano, con la meravigliosa Sofia Loren che ballava nel film.
di me. La perduta felicità. Se domani sotto il mio seno all'improvviso perdessi te, avrei perduto
Bene, vi salutiamo e vi diamo la buonanotte con un bellissimo pezzo. Basso. È un pezzo che beh, è stato un po', forse un po' la colonna sonora di tante vite, con una voce straordinaria di uno dei più grandi cantanti del panorama internazionale. La canzone è My Way.
Grazie a tutti, buonanotte.